Siamo in diretta dal campo di Sekigahara, espanso verso nord. Due formazioni si stanno posizionando a 500 metri di distanza l'una dall'altra. A sinistra 200 samurai. Due tori coordinate. Formazione a onde. Posizionamento: terreno leggermente rialzato. Due comandanti visibili in prima linea con armature lacca rossa e blu. A destra 160 legionari romani. Un manipolo completo. Formazione a rettangolo. Posizionamento: terreno pianeggiante, naturalmente difendibile. Due centurioni al centro della linea. Meteo nuvoloso, vento da est a 12 km/h, favorevole ai samurai per gli attacchi da nord. Iniziamo il conteggio. Samurai, 200, legionari, 160. È il minuto zero. I samurai iniziano l'avanzata. Non è una carica immediata, è una marcia controllata a passo deciso. 200 metri di distanza rimangono. Velocità stimata 6 km/h. Movimento ordinato. Le due tori mantengono formazione parallela. Il manipolo romano rimane statico. Guardate, i centurioni hanno già posizionato il primo ordine di scudi, sovrapposizione a 60 gradi, non è linea, è griglia. Gladi visibili dietro la seconda fila. Samurai 150 metri. Velocità aumenta leggermente. 8 km/h. Primo colpo di arco romano. Un samurai nella seconda fila della tori di destra, freccia nel collo. Cade in avanti, travolgendo il compagno dietro di lui. Entrambi a terra. Samurai 198-200. Legionari 160-160. 100 metri. I samurai estraggono le katane. Movimento sincronizzato. Il riflesso del sole sugli acciai è visibile anche da qui. Il manipolo rilascia una seconda volley di frecce. Questa volta meno precisa. I samurai si sono sparsi di 3 a 4 metri. 3 colpi. 2 samurai cadono, uno si piega con una freccia nel braccio sinistro. Samurai 197-200. Legionari 160-160. 50 metri. Accelerazione. I samurai passano a 12 km/h. È il momento dell'impatto. Il manipolo. Cambio formazione. Guardate questo. Il primo centurione alza la mano. In 4 secondi la griglia diventa punta. Il fronte di contatto si riduce da 20 metri a 8 metri. Concentrazione di forza. Impatto. Minuto 1 e 15 secondi. Le prime file si scontrano. Una katana colpisce uno scutum frontalmente. L'acciaio giapponese è affilato, ma lo scutum è legno e ferro. La katana penetra 2 cm nel legno. Il samurai che ha colpito è legato al suo colpo. È il momento mortale. Un gladius lo raggiunge da dietro lo scutum. Perfora il fianco sotto l'armatura. Il samurai cade. Non è letale subito, ma letale in 30 secondi, mentre il samurai cerca di allontanarsi trascinandosi. 3 samurai della prima fila cadono in 8 secondi. Impatto da sinistra, una lancia romana. Dalla destra, gladius clinico. Dal centro, un legionario rinforza lo scutum di chi lo precede. Samurai 194-200. Legionari 160-160. La tori di destra prova a sfondare il fianco sinistro del manipolo. Non è strategia, è istinto. Il centurione anticipa. Sposta il fronte di 2 metri a destra. Lo spazio dove avrebbe dovuto sfondare non esiste più. Fine minuto 1 e 30 secondi. La tori di sinistra cambia tattica. Non sfonda il fronte, lo aggira. 40 samurai si staccano lateralmente. Tentano di raggiungere il fianco destro del manipolo aggirando da nord. Il manipolo è pronto. Il centurione più giovane, stima 28 anni, cicatrice sulla spalla sinistra, estrae la sua unità di riserva. 24 legionari si spostano verso nord in formazione a L. I samurai avanzano a cavallo verso questa nuova linea. È movimento fluido, sono in vantaggio di velocità. Primo contatto laterale avviene al minuto 1 e 45 secondi. Gli scudi romani si posizionano diagonalmente. I samurai non si aspettavano questa profondità di difesa. Impatto meno ordinato. 2 samurai cadono da cariche non coordinate. Una lancia li cattura mentre il cavallo alza il davanti. Samurai 192-200. Legionari 160-160. Ma il manipolo ha pagato un prezzo. 3 legionari sono stati tagliati dalle katane durante il riposizionamento. Non colpi letali, ma i 3 legionari sono fuori combattimento. Si trascinano verso il retro. Samurai 192-200. Legionari 157-160.
Minuto 2. Ritorno al fronte centrale. La Tori di destra decide di sfondare frontalmente. È disperazione tattica. Hanno visto il fianco protetto. Rimane solo la testata. Avanzamento verticale. 3 righe di samurai si compattano. Velocità massima 15 km/h. Il manipolo non si ritira. Mantiene posizione. Il centurione cicatrizzato ordina presa di gladius aggressivo. I legionari non spingono solo con scudi, spingono e tagliano. Lo scontro è brutale. Una katana passa sopra uno scutum, taglia la spalla di un legionario. Il legionario non urla, spinge ancora più avanti. Un altro legionario, dietro, affonda il gladius nel fianco del samurai che ha appena colpito il compagno. In 12 secondi, 7 samurai cadono, non con colpi eleganti, con colpi clinici. Strangolati da gladii, pugnalati dopo il contatto, travolti dalla pressione. Samurai 185 e 200, legionari 157 e 160. Pausa tattica. Minuto 2 e 20 secondi. I samurai si ritirano di 15 metri. Consultazione rapida tra i due comandanti, è visibile il movimento verso il retro della formazione. Il manipolo mantiene posizione statica. I centurioni riorganizzano le righe. Un legionario con ferita al braccio viene sostituito da riserva. Legionari 158-160, una riserva sale. Fine minuto 2 e 30 secondi. Il secondo Tori, quello che ha tentato l'aggiramento, cambia approccio completamente. Minuto 2 e 35, carica atomizzata. Non ondate, gruppi di 8 a 12 samurai dispersi che attaccano contemporaneamente da 3 angoli diversi. Nord, nord-est, est. E tattica di logoramento. Il manipolo, per la prima volta, inizia a soffrire. La coesione è messa a prova. Un gruppo di samurai raggiunge il fianco est con lance leggere. 2 legionari cadono a terra, uno ha una lancia nella coscia, l'altro è stato attaccato da dietro da 2 samurai che hanno oltrepassato la linea. Legionari 156-160. Ma il centurione giovane anticipa. Rimanda 2 controgruppi di 6 legionari ciascuno. Non è battaglia, è puro controllo geometrico. I gruppi di samurai vengono circondati non da nemici frontali, ma da nemici che li attaccano dai fianchi e da dietro. Un samurai con armatura blu, comandante tattico della Tori di sinistra, viene raggiunto contemporaneamente da 3 lati. Gladius nel fianco sinistro, lancia nel fianco destro, un legionario lo afferra da dietro per immobilizzarlo. Cade. Samurai 180-200, legionari 156-160. Minuto 3, è il momento di rottura. I samurai non stanno più attaccando, stanno cercando di sopravvivere. La seconda carica frontale del primo Tori fallisce. Non per opposizione massiccia, per mancanza di coordinamento. 2 comandanti sono caduti. Gli ordini non arrivano più come onde sincronizzate. È caos ordinato che diventa caos. Il manipolo avanza lentamente. Non è fretta, è assorbimento dello spazio. Una fila di samurai si ritira verso nord. Il manipolo li segue. 3 samurai vengono catturati, non uccisi, ma circondati e disarmati. 3 spade lasciate dietro. Samurai 177-200, legionari 156-160. Minuto 3 e 15, l'ultimo tentativo. Il primo Tori, completamente disperso, si riorganizza in una singola formazione compatta di 70 samurai. Non è tattica, è istinto di sopravvivenza. Loro cercano di rompere il manipolo con il peso numerico. Carica frontale massiccia. 70 samurai contro 156 legionari. Non è battaglia equilibrata. Il manipolo diventa di nuovo punta. Questa volta la punta è profonda, 8 righe di legionari. L'urto laterale lo colpisce. Ma il manipolo è elastico. Gli uomini ai lati cedono di mezzo metro, comprimono il centro di quello che rimane e creano una morsa. I samurai rimanenti sono schiacciati in uno spazio di 6 metri quadrati. Tra il minuto 3:15 e il 3:25, 28 samurai cadono. E macellazione. Non resistono tutti. Alcuni cercano di fuggire lateralmente. Vengono accerchiati. Una katana colpisce uno scutum. Il samurai rimane inchiodato al posto. Un gladius da dietro. Fine minuto e 30 secondi conteggio. Samurai 149-200. Legionari 156-160. I samurai rimasti, 149 uomini, non formano più ondate.
sono piccoli gruppi dispersi che cercano distanza dal manipolo. Alcuni fuggono verso nord. Il manipolo non li insegue, non c'è ragione. La battaglia è finita. Il primo Tori è praticamente annientato. Dei 200 iniziali rimangono forse 40 uomini dispersi in fuga. Il secondo Tori, quello con l'armatura lacca blu, ha subito perdite massicce. Il comandante è caduto al minuto 2 e 45 secondi. Senza ordini e semplicemente dissoluzione. Ultimi legionari rimasti 156 su 160. 4 legionari non torneranno. 17 sono feriti abbastanza da richiedere evacuazione al campo medico. Il manipolo rimane ordinato. I centurioni stanno già riorganizzando le righe. Bilancio finale. Samurai perduti, 51 uomini caduti. 40 dispersi in fuga. Tasso di perdita, 45%. Legionari perduti, 4 caduti. 17 feriti gravi. Tasso di perdita, 2,5%. La battaglia è durata 3 minuti e 45 secondi di combattimento effettivo. Il manipolo non è arrivato qui per massacro, è arrivato per annientamento tattico. E l'ha completato. I samurai hanno combattuto con onore e tattica decente. Non è stata stupidità. È stata inadattabilità ambientale. Loro sono nati per cavalli, spazi aperti, movimento fluido. Qui hanno trovato geometria. E la geometria non sbaglia. Grazie per aver seguito questa telecronaca storica. Iscriviti per non perdere le prossime entusiasmanti battaglie.